Non lo fa troppo peso Non lo so Non lo so Si scelta Si scelta Non ne parliamo Sta la cazzo di porta Non le bombi a mano No, no Dobbiamo cambiarla Aspetta che do la luce Tutto elettronico Ah, che meraviglia Accendiamo la luce contro le comando Diciamolo, lo facciamo per far sorridere i clienti Si, si Che spettacolo E' bellissima Anche le volte alte C'era una volta Alta, diciamo Lei non è di Bari Senti come l'accento? Com'è Noi siamo di Bari Ma della Bari alta No, no No, diciamo piano a terra Peccato che non c'è suo marito per vederla No, non ha detto lavoro Che lavoro fa suo marito? Ingegnere Ingegnere Lei invece? Io sono insegnante in una scuola media Bello Bambini? Due Una di sette e l'altra di nove Animali? Animali, lo fighi di me Ai miei figli animali Non lo so E poi alle bambini insegnate L'educazione da quando sono nati Ma nate Faccata a pelle Prudici Non male Nate No, no Sì Sto cavallo Di Mentre Nicola Non l'arque No No Non lo faccio No bella No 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 Grazie a tutti.